direttamente in collegamento da creta quindi pronto gennaro ciao faccia di minghia tutto bene? tutto bene tutto bene una minghia ma sempre peggio come sempre peggio? sono qui in grecia sappiamo che alleni in grecia abbiamo detto se li allenare il problema è per sta minghia di contratto con fast food che mi fa lavorare anche qui in grecia come un cane come un ringhio ma scusa anche in grecia devi lavorare al fast food bravo faccia di minghia io me ne sono venuto qui per liberarmi dal suo contratto col fast food sperando che non c'erano in mectora ma anche in grecia è pieno sono circondato ho cercato dappertutto avevo trovato anche una squadra in uganda da allenare ma il giorno dopo ne hanno aperto uno anche lì sono circondato ragazzi me ne sono deputato di notte sti minghia di panini che mi seguono mi mozzicano e indovinate un po' dove mi hanno messo adesso? dove? a drive! arrivo! arrive! arrive in inglese non lo vedi che sto al telefono faccia di minghia si scalmati face of minghia yes yes telephone telephone number fuck you fuck you no no che favore abbiamo visto in settimana il tuo sfogo in conferenza stampa lì in grecia con un inglese se possiamo dire un po' stentato si lo so che mi prese tutti per il culo in italia ma vorrei vedere voi io ho appena imparato l'italiano e mo mi trovo qui in grecia che devo ancora parlare l'inglese e pure il greco che mica so un filosofo professore devo allenare eh so il greco con tutte quelle minghia di lettere lambda, beta, alfa, romeo no che romeo che romeo arrivo faccia di minghia sei so minghia da dove vieni amico? da creta? eh da creta si sapere come si chiamano gli abitanti di Creta? hai dei cretesi no cretino Prima sei! oh e lei signora dove voi potete sbagliare? isegu expects ma ad troia? eh non avevo dubbi nei dalla faccia no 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 e' як come si chiama l'abitante di troia? no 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 cioccole no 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 e'生 Exeter oh vedamo con la corona dato che c'è la moglie troiana e che so belle grosse pregna' la tua mingha di macchina ma fuori i coglioni il prossimo avanti pali migrati Non vince mai un cazzo che vuoi i panini gratis Non puoi scordare Cosa c'è di gratis? Non so cosa c'è La minchia Bisogna chiudere il collegamento con ring